Il 19 luglio di 17 anni fa Palloco del Sellino è morto Eh ma non solo lui Chi è morto pure La sua scala Siamo troppo pochi per combattere le macchie Troppo pochi Non c'è la volontà Non solo politica ma soprattutto di noi cittadini italiani Siamo pochi ma potremmo diventare sempre di più Sempre di più E allora sì che arriveremo a essere quel 50% più uno Che di legalità, di giustizia Ne hanno fatto una pensione di vita Grazie a tutti Grazie